che han preso il colore del cielo, furia di guardarlo e con quegli occhi ciò che vedevi nessuno può saperlo. E sole, pioggia, neve, tempesta sulla valigia e nella tua testa, e gambe per andare e bocca per baciare. Hai fatto tutta quella strada per arrivare fin qui, e ad ogni sosta c'era sempre qualcuno, e quasi sempre tu hai provato a parlare, ma non sentiva nessuno.